I numeri del cancro 2024 hanno consentito un focus sui giovani e sulle persone under 50, specificamente nel nostro paese. C'era bisogno di dati specifici oncologici per quanto riguarda l'incidenza della mortalità nei giovani, perché è un tema che in letteratura internazionale è stato molto discusso negli ultimi anni, con dati a volte anche allarmanti. Abbiamo però imparato che bisogna avere dati specifici per ciascun paese. I dati italiani di mortalità che abbiamo commentato oggi ci dimostrano che confrontando l'andamento dal 2006 al 2021, c'è una significativa riduzione della mortalità oncologica in uomini e in donne nel periodo appunto che ho detto, per tutti i tipi di tumori. Poi questo andamento è un po' eterogeneo a seconda del tipo di tumore, perché per alcune neoplasie l'andamento è incoraggiante, c'è una riduzione importante per mortalità di tumore del polmone e in parte anche per tumore della mammella. Non ci sono segnali altrettanto incoraggianti per il tumore del colon e per le neoplasie ginecologiche, tra quelle che sono state prese in considerazione. Quindi non bisogna abbassare la guardia, e direi che non bisogna abbassare la guardia neanche per i tumori per i quali vediamo netti miglioramenti e abbiamo descritto netti miglioramenti, perché questi sono il frutto degli sforzi fatti nella prevenzione primaria, nell'offerta degli screening e nel miglioramento delle terapie che possiamo offrire ai nostri pazienti. Quindi ci dimostrano che questa è soltanto una tappa, bisogna fare di più. Bisogna fare di più per migliorare gli stili di vita, bisogna fare di più per migliorare l'offerta e l'adesione agli screening, bisogna fare di più per migliorare chiaramente la ricerca su terapie innovative. Così potremo puntare a dati nei prossimi anni che siano ancora migliori rispetto a quelli che stiamo discutendo oggi.